Per un avanti a destra a sinistra, caduta in avanti a destra a sinistra, sconghiata. Per un avanti a destra a sinistra, caduta in avanti a destra a sinistra. Per un avanti a destra a sinistra. Per un avanti a destra a sinistra. Per un avanti a destra a sinistra, caduta in avanti a destra a sinistra, caduta in avanti a destra a sinistra.